Per quel che riguarda i sostantivi, il cui tema finisce in gutturale o velare, assistiamo ai seguenti mutamenti fonetici. Prendiamo per esempio il sostantivo crucibus, il tema è in gutturale, cruc. In questo caso la k si fonde con la s e il nominativo esce in consonante doppia, crux, crucis. Lo stesso fenomeno avviene per vocis, che deriva da vox, voc tema, e legis che deriva da lex legis. Talvolta abbiamo anche dei mutamenti fonetici o ulteriori. In questo caso, per esempio nel caso di codicis, la i del tema codic diventa e, codex quindi. Per quel che riguarda i sostantivi il cui tema finisce in nasale, quindi in m o in n, in genere la nasale cade. Esaminiamo due casi. Fortitudine, il tema è fortitudin, il nominativo è fortitudo, fortitudinis. Lo stesso fenomeno si registra per esempio col termine magnitudo, magnitudinis. Caupones, che è il nominativo plurale o accusativo plurale di un termine che significa oste, ha il nominativo in caupo, cauponis, caupon, la n cade e rimane la o, caupo. Talora però può anche esserci la s al nominativo, è il caso di questa parola sanguinis. La n cade e rimane la s, sanguis, sanguinis. Lo stesso vale per iemis. In questo caso la M rimane e abbiamo iems, iemis. Anche per quel che riguarda questi nomi, possono intervenire ulteriori mutamenti fonetici. È il caso di hominis. Hominis, il tema è omin, la N cade, ma la I diventa O, homo hominis. Finiamo con i temi in liquida. In genere il tema coincide con il nominativo e non è, non c'è la S. Che significa? Consulis, per esempio, darà origine a consul. Il tema consul coincide col nominativo. Lo stesso avviene, per esempio, per mulieris, che darà mulier. Il nominativo coincide con il tema del nome, ma troviamo come al solito le eccezioni, perché patris non fa patr al nominativo, ma come sappiamo fa pater. Talora la R del tema si trasforma in S per il fenomeno del cosiddetto rotacismo, cioè trasformazione di R in S. È il caso di moris. Non troveremo nel dizionario mor Moris, ma troveremo mos Moris, che è una parola chiave del lessico della lingua latina e significa costume, tradizione, eccetera, eccetera.